Tirare Eccitare Eccitare Attraversare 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 Vecchio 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 Signore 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 Prendere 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 Succo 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 Perdono Lieto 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 Metà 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 Eccitare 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 Attraversare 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 Vecchio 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 Signore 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 perdono, lieto, lieto, metà, metà, settimana, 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 di spessore, di spessore, di spessore, di spessore, mano, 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 parlaire, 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 parlaire pagina notare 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 dire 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 dormire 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 turno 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 foglio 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 settimana settimana dispessore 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 mano mano parlare parlare pagina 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 notare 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 dire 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 dormire dormire turno turno foglio foglio volare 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 candela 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 sillabare speranza campo molto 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 o o o o o accanto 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 basso basso scalata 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 volare candela candela sillabare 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 speranza speranza campo campo molto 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 o o o o o o o o accanto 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 basso basso scalata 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 medico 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 tavolo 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 ginocchio parola giocattolo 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 fritta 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 trascorrere trascorrere riposo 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 sposare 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 medico medico tavolo tavolo riso riso ginocchio ginocchio parola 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 giocattolo giocattolo fritta fritta trascorrere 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 calcio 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 oro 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 albero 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 danza danza olio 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 piatto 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 Nube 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 Nome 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 Carta geografica Carta geografica Carta geografica Carta geografica Calcio Calcio Dare Dare Oro Oro Danza Olio Olio Piatto Piatto Nube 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 Nome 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 Carta geografica Carta geografica Musica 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 RESTARE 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 TE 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 INTRODURRE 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 MANGIARE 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 PROVARE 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 INSIEME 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 FRA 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 CHITARRA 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 BUIO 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 MUCIA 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 RESTARE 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 TE TÈ INTRODURRE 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 MANGIARE MANGIARE PROVARE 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 INSIEME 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 FRA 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 CHITARRA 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 BUIO BUIO DOVE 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 9 Giusto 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 Stretto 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 Pagare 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 Tu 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 Tutti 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 Mostrare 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 Primavera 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 Sala Stagione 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 giusto stretto stretto pagare pagare tu tu tutti mostrare primavera sala stagione stagione righello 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 aderire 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 genere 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 leone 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 rosa rosa sale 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 rosa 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 sud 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 esercizio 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 rosa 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 sale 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 rosa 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 posto posto vuoto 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 velocità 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 impaurito impaurita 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 ma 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 noi vivere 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 in ritardo in ritardo in ritardo in ritardo spazio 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 atto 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 gamba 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 vuoto vuoto velocità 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 impaurito impaurito ma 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 noi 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 vivere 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 in ritardo in ritardo spazio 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 atto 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 gamba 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 scrivani scrivani Scrivonia Scrivonia Ristorante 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 Pieno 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 Bianca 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 Bagnato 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 Pollo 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 Ripetere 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 Scrivonia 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 Ristorante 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 Pollo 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 bastoni forma forma punto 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 cancello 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 vapore vapore cancello cancello bandiera pranzo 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 suono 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 bambola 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 bastone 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 forma forma roma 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 punto roma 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 tenere tenere bandiera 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 pranzo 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 suono suono bambola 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 fuoco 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 mela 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 Forchetta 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 Ragazzo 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 Porta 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 Barca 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 Gruppo Musicale Gruppo Musicale Gruppo Musicale Gruppo Musicale Ridere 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 Parco, nel, nel, fuoco, fuoco, mela, mela, forchetta, ragazzo, ragazzo, porta, porta, barca, barca, gruppo musicale, gruppo musicale, ridere, ridere, parco, parco, sotto, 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 contento, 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 fatto, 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 seguire, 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 grazie, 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 aspettare, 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 nazione, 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 piano, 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 pavimento, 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 sotto, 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 contenuto, contento, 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 fündendo, contento, fatto, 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 Seguire Seguire Grazie Grazie Aspettare Aspettare Sera Sera Nazione Nazione Piano Piano Pavimento Pavimento Presente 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 Piano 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 si cassetta via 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 comporre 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 dio dio via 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 si si cassetta cassetta via via comporre comporre dio dio vestito dito dito occhio occhio angolo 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 alcuni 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 tigre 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 tempo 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 portare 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 private essere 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 in profondità in profondità in profondità in profondità vero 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 raccogliere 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 scemo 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 angolo angolo alcuni alcuni tigre tigre tempo tempo portare portare essere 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 in profondità in profondità in profondità vero vero raccogliere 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 scemo scemo perdere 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 Abbastanza Ciotola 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 Penna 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 Mondo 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 Male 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 Carne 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 Mercato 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 dovere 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 pioggia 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 perdere perdere abbastanza abbastanza ciotola ciotola penna penna mondo mondo male male carne carne mercato mercato dovere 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 pioggia pioggia collina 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 disco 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 pochi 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 lezione lezione pantaloni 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 su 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 bicchiere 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 diario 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 Spingere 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 Collina Collina Disco Disco Pochi Pochi Lezione Lezione Pantaloni Pantaloni Le scale Le scale So So Bicchiere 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 Diario Diario Spingere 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 Appena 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 Dipingere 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 Dopo Corpo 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 Bacchetti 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 Re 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 Se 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 Calzino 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 Posta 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 Mese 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 Appena Appena Dipingere Dipingere Dopo Dopo Corpo Corpo Bacchette Bacchette Re Re Se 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 Calzino Calzino Posta Posta Pecora Maese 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 Amore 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 Pecora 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 Gratuito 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 Metropolitana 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 tetto autobus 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 adesso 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 saltare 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 nonna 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 cappello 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 amore amore pecora pecora gratuito gratuito metropolitana metropolitana tetto tetto autobus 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 adesso adesso salt saltare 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 nonna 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 triste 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 menzogna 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 indirizzo indirizzo come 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 dolce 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 pilota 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 matita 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 ciao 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 cravatta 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 triste triste menzogna menzogna qui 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 indirizzo indirizzo come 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 il dolce pilota matita matita ciao cravatta qualunque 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 dizionario dizionario giorno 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 affamato affamato gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare palla palla partire partire morto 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 viso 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 pensare qualunque qualunque Dizionario Dizionario Giorno Giorno Affamato Affamato Gomma per cancellare Gomma per cancellare Palla Palla Partire Partire Morto Morto Viso Viso Pensare Pensare Magro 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 Tiro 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 Aiuto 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 Insegnare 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 la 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 veloce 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 numero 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 ricco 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 inviare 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 magro magro tiro aiuto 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 insegnare insegnare arrivo arrivo la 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 veloce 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 inviare ovest ritorno A ritorno Potrebbe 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 Gioco L'agro Pazzo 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 Riempire Ovest Ovest Ritorno Ritorno Potrebbe Potrebbe Gioco Gioco Lagro Pazzo Bisogno Fare Fare Quando Quando Riempire Riempire Disegnare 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 Verde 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 Strano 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 Camion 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 Giocare Memorizzare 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 Budi Lavaggio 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 Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Centro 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 Disegnare Disegnare Verde Verde Elenco Elenco Strano Strano Camion Camion Giocare Giocare Memorizzare Memorizzare Lavaggio Lavaggio Dietro a Dietro a Centro Centro Monta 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 bottiglia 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 prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione spalla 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 pino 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 cosa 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 condurre condurre capelli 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 rifiuto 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 Montagna Montagna Bottiglia Bottiglia Prima colazione Prima colazione Spalla Spalla Pino Pino Cosa Cosa Pratica Pratica Condurre Condurre Capelli Capelli Rifiuto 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 Scrivi. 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 Doccia. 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 Bagno. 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 Argento. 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 Lei. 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 Pietra. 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 grasso escursioni a piedi escursioni a piedi domani incontrare incontrare scrivi scrivi doccia doccia bagno bagno argento argento lei lei pietra pietra grasso escursioni a piedi escursioni a piedi domani domani dollaro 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 villaggio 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 aereo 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 uomo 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 luminosa luminosa piede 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 cucchiaio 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 caffè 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 Delfino Aereo Aereo Motore Motore Uomo Uomo Luminosa Luminosa Piede Piede Cucchiaio Cucchiaio Caffè Caffè Vendere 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 Acquistare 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 Dimenticare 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 Tamburo Tamburo Arrabbiato Capo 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 Pasto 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 Mucca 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 Famiglia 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 Vendere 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 Acquistare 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 Dimenticare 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 Tamburo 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 Arrabbiato Arrabbiato Capo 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 pasto mucca mucca famiglia famiglia a a a a cartello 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 piccolo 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 sognare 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 rumore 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 sabbia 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 superiore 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 non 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 sbagliare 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 cartello piccolo sognare rumore sabbia superiore leggere leggere non non sbagliato sbagliato fumo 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 manifesto banana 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 ufficio ufficio pera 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 simpatico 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 hanno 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 copia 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 così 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 borsa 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 pera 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 sbagliare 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 casa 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 lina esempio e esempio e esempio esempio linea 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 Arrendere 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 Diapositiva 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 Io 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 Fiume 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 Tulipano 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 Film Figlio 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 Casa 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 Esempio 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 Arrendere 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 Diapositiva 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 Panchina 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 Ospedale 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 Bellissimo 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 altro lavoro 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 cantare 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 i soldi i soldi i soldi i soldi lato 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 volere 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 panchina panchina cuore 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 ospedale ospedale bellissimo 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 altro altro lavoro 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 cantare cantare i soldi i soldi i soldi lato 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 volere volere Minuto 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 Francobollo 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 Appartamento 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 Fiore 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Dritto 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 Al di sopra di Giovane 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 Con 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 Alto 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 Minuto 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 Friend francobollo appartamento fiore fiore a buon mercato dritto al di sopra di al di sopra di giovane giovane con con alto alto cugino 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 cerbo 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 erba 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 scatola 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 st s scatola su scatola scatola Fortunato Infermiera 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 Palloncino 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 Melone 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 Cugino Cugino Cervo Cervo Erba Erba Scatola Scatola Fresco Fresco Classe Classe Fortunato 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 Infermiera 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 Palloncino Palloncino Melone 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 Spiagge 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 Mille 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 Compleanno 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 Tubo flessibile Tubo flessibile Tubo flessibile Tubo flessibile Maglione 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 Pesante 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 Uovo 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 Data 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 Pericoloso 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 Aeroporto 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 Spiagge Spiagge Mille Mille Compleanno Compleanno Tubo flessibile Tubo flessibile Maglione Maglione Pesante Pesante Uovo Uovo Data Data Pericoloso Pericoloso Aeroporto Aeroporto Inverno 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 Cestino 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 Battere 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 Fino a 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 Addio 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 Chiamata Cucinare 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 Mitor Zucchero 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 pulito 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 inverno inverno cestino battere battere fino a fino a permettere permettere addio addio chiamata cucinare cucinare zucchero zucchero pulito pulito terra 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 asciutto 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 gettare cerchio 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 di pastello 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 orecchio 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 guarda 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 taxi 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 freddo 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 terra terra asciutto asciutto gettare gettare cerchio cerchio di di pastello pastello orecchio orecchio guarda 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 taxi taxi freddo freddo squillare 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 Azienda agricola Squadra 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 Orologio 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 Pulsante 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 In Giro In Giro Pulsante Pulsante Giardino Giardino Volontà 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 Taglia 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 Squillare Squillare Azienda agricola Azienda agricola Squadra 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 Orologio Orologio Pulsante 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 In Giro In Giro Amico Dato Amico Pulsante Sala Amico Palacare Potere Potere Protere Espanque Potere Chiara Taglia Piscina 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 Ghiaccio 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 finestra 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 occupato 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 tanto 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 nota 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 tra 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 fino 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 tasca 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 insiere mat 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 tasca mat mat ghiaccio ghiaccio finestra finestra occupato occupato tanto tanto nota nota tra tra fino fino tasca tasca cena cena soffitto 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 tenda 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 ala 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 sapone attraverso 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 due tre volte strada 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 chiesa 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 biglietto Biglietto Burro Soffitto Tenda Aala Sapone Sapone Attraverso Due volte Due volte Strada Strada Chiesa Biglietto Biglietto Burro Burro Polizia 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 Fermare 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 Pure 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 Tavola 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 Sentire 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 telecamera torta maiale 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 diventare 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 chiedere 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 polizia polizia fermare pure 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 tavola tavola sentire sentire telecamera telecamera torta torta maiale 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 diventare diventare chiedere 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 lettera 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 ombrello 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 guanto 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 collo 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 ombrello ombrello difficile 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 specchio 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 godere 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 passaggio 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 fine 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 nascondere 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 lettera lettera ombrello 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 guanto guanto collo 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 difficile specchio specchio rosa godere il giovane m ombrello ex ombrello Nascondere Dente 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 Verdura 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 Labbro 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 Crescere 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 Immagine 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 Inizio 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 Donna Biblioteca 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 Buco Buco Formaggio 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 Verdura. Verdura. Labbro. Labbro. Crescere. Crescere. Immagine. Immagine. Inizio. Inizio. Donna. Donna. Biblioteca. Biblioteca. Buco. Buco. Formaggio. Formaggio. Blu. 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 Sinistra. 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 La ministra. La ministra. La ministra. La ministra. Modello. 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 Madre. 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 Giro. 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 Combattimento. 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 Vacanza. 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 Eccellente. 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 Blu. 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 Sinistra La minestra Modello Madre Giro Combattimento Vacanza Eccellente Stella Stella Gonna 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 Copertina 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 Grande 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 mare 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 bambino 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 meravigliarsi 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 poco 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 giallo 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 oggi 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 razzo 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 gonna gonna copertina copertina grande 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 mare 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 bambino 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 meravigliarsi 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 poco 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 giallo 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 oggi oggi razzo razzo catturare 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 autunno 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 cittadina cittadina solito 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 scimmia Scimmia Regina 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 forte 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 lotto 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 malato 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 Accadere Accadere Catturare Catturare Autunno Autunno Cittadina Cittadina Solito Solito Scimmia Scimmia Regina Regina Forte Forte Lotto Lotto Malato Malato Correre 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 Sporco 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 Aria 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 Foglia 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 Amico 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 Spiacente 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 Spazzola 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 Odiare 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 Perre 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 Lui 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 Correre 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 Sporco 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 Aria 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 Foglia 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 Amico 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 Spiacente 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 Spazzola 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 Odiare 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 Perre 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 Lui Lui Luna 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 venire venire fissare fissare prima coltello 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 uva uva come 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 posto sedere posto sedere posto sedere posto sedere costruire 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 paio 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 luna luna prima venire venire fissare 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 prima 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 coltello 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 uva Uva Come Come Posto sedere Posto sedere Costruire Costruire Paio Visita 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 Piace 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 Lungo Lungo Taglio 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 Roccia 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 Camminare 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 Calendario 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 Sedersi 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 Impostato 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 Chi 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 Visita Visita Piace Piace Lungo Lungo Taglio Taglio Roccia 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 Camminare Camminare Calendario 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 Chi? Arcobaleno. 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 Imparare. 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 Interruttore. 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 Stupido. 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 Colpire. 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 Grigio. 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 Sorriso. Sorriso. Sorridere. Sorriso. Sorridere. Sorriso. Sorridere. Sorriso. Hamburger. Hamburger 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 Ragazza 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 Largo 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 Arcobaleno Arcobaleno Imparare Imparare Interruttore Interruttore Stupido Stupido Colpire Colpire Grigio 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 Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Hamburger Hamburger Ragazza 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 Largo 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 Il prossimo Il prossimo Il prossimo Il prossimo Est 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 Colore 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 Maniglia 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 Conservare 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 Svegliare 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 Grido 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 Presto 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 corto rosso rosso il prossimo est colore maniglia conservare conservare svegliare svegliare grido presto presto corto rosso rosso lento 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 rompere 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 in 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 gesso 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 pezzo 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 a partire a partire dal a partire dal perché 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 davanti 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 stazione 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 una volta una volta una volta una volta lento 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 rompere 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 in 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 gesso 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 pezzo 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 lo lento a partire dal a partire dal lento perché davanti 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 stazione Stazione Una volta Una volta Mucca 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 Animale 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 Piacere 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 Famoso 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 Milione Milione Mezzo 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 Famoso Famoso Aperto Padre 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 Cielo Cielo Mucca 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 Animale Animale Piacere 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 Famoso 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 Milione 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 Mezzo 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 Sicuro Sicuro Cielo Aperto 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 Padre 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 Cielo Cielo Passo Piacere Aperto Aperto Passo Camera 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 Uccello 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 Festa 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 Abiti Sorella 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 Pace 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 Ponte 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 Pace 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 Conoscere Abiti Sorella Pace Ponte Ponte Stesso Stesso Odore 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 Avere Avere Quello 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 Negozio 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 Lontano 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 Giù Chiuso Chiuso Tazza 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 Violino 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 Odore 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 Nastro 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 Avere Avere Quello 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 giù chiuso tazza violino tempio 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 banca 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 mossa mossa supermercato supermercato camicia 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 sedia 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 fratello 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 Gallina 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Inchiostro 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 Tempio Tempio Banca Banca Mossa Supermercato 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 Camicia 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 Gallina Gallina Tempo meteorologico Tempo meteorologico Inchiostro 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 Alluno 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 Chiave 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 Pane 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 Centinaio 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 Pane Compaglia Compagni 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 Di classe Compagni Di classe figlia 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 il il alunno allunno parete chiave pane pane toccare toccare centinaio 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 assetato assetato compagna compagna di classe compagna di classe figlie figlie modo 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 televisione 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 per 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 perdere letto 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 viaggio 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 frutta frutta questo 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 è nero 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 molti molti indossare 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 Modo Modo Televisione Televisione Perdere Perdere Letto Letto Viaggio Viaggio Frutta Frutta Questo Questo Nero Nero Molti Molti Indossare Indossare Fragola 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 Pomeriggio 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 Ricorda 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 Gosto Gusto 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 Scorso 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 Treno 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 Pronto. Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Insalata. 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 Stufa. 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 Fragola. Fragola. Pomeriggio. Pomeriggio. Ricorda. Ricorda. Gusto. Gusto. Scorso. Scorso. Treno. Treno. Pronto. Pronto. Che cosa? Che cosa? Insalata. Insalata. Stufa. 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 E. Trasportare. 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 Modificare. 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 Ottenere. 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 Deve. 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 Acqua. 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 Risposta. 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 Braccio. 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 Indietro. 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 Pesce. pesce e trasportare modificare ottenere deve acqua risposta risposta braccio braccio indietro pesce pesce al cart cavallo stanco stanco sorpresa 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 latte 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 cane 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 patata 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 cibo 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 sorpresa sorpresa latte latte cane cane patata patata cibo cibo signora signora vincere vincere ancora ancora nave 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 tempesta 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 città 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 bere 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 ruvedere guidiare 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 Moneta Piazza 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 Scuola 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 Uso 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 Ogni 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 Nave Nave Tempesta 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 Città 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 Bere Bere Guidare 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 Moneta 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 Piazza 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 Scuola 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 Uso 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 Ogni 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 Isola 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 Opportunità Campana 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 Rotolo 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 Debole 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 Vedere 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 Gatto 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 Crema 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 Povero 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 Bicicletta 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 Isola Isola Opportunità Opportunità Campana Campana Rotolo Debole Debole Vedere Vedere Gatto Gatto Crema Crema Povero Povero Bicicletta Bicicletta Bene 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 Stasera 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 Studia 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 Divertimento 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 nuovo bruciare bruciare genitore genitore sempre sempre bene stasera studia studia divertimento divertimento la neve la neve nuovo nuovo bruciare bruciare genitore genitore sempre sempre presto presto hotel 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 pianta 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 lampada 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 pochi lampada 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 mette mettere notte astuccia solo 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 libro libro hotel pianta lampada lampada importa importa mettere mettere notte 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 astuccio astuccio solo solo libro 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 corso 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 caldo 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 piangere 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 notizia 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 sole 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 caldo cucina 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 sofio soffio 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 arantia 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 caldo destra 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 caldo caldo torno piangere su sud piangere che piangere cerco te buona Solizia Sole Sole Cucina Cucina Soffio Soffio Età Età Arancia Arancia Zia Zia Destra Destra Marrone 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 Persone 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 Giungla Giunghila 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 Gruppo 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 Spesso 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 Morbido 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 Sciopero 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 Luce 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 Bella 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 Fa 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 Marrone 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 Persone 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 Giunghla Giunghla Gruppo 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 Spesso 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 Rain Ng Eriltere help 到了 aggressivo Bella. Fa. Fa. Problema. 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 Telefono. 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 Vento. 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 Raccontare. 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 Cappotto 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 Radio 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 Marzo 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 Mai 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 Finire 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 mattina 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 problema Problema Telefono Telefono Vento Vento Raccontare Raccontare Cappotto Cappotto Radio Radio Marzo Marzo Mai Finire Finire Mattina Mattina Benvenuto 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 Ascolta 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 Scarpa Scarra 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 Legna. Servizio. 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 Naso. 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 Guerra. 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 Domanda. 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 Cura. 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 Sopra. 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 Benvenuto. Benvenuto. Ascolta. Ascolta. Scarpa. Scarpa. Legna. Legna. Servizio. Servizio. Naso. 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 Cura. Sopra. Sopra. Morire. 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 Scusa. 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 Orso. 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 Tubo Uccidere Uccidere Nord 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 Stampare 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 Ora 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 Metro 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 Morire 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 Scusa Scusa Orso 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 Storia Storia Tubo Uccidere Uccidere Nord Nord Stampare Stampare Ora Ora Metro Metro Silenzioso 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 Zio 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 Perno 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 Capire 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 Estate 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 poi su facile punto punto vicino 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 silenzioso sio sio perno perno capire capire estate estate poi poi su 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 facile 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 su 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 su